bella lì raga allora come nel video precedente avevo spiegato il tne q4 v4 quando va in giro soprattutto in sterrato o nelle ciclabili comunque va da dove c'è parecchia polvere questo non è un monopattino che va piano questo monopattino che fa 55 chilometri orari quindi va a cannone e non avete idea di quanta polvere solleva soprattutto con queste gomme che ho messo io tassellate a un grip della madonna quindi spara sassi alza polvere eccetera avevo già sottolineato questa cosa pure con le gomme comunque va da stradali originali che essendo anche più strette più lisce comunque va ad alzare la polvere incredibile e mi lamentavo del fatto che trovavo sempre il tutta la parte posteriore tutta sia la forcella il cerchio il paraffano tutto anche questa qua trovavo tutto molto molto sporco di polvere davvero tanto anzi davvero troppo sporco di polvere anche perché io lo porto in appartamento come vedete sono a casa mia sono in appartamento lì c'è il gatto che dorme insomma portarlo in casa tutto sporco ogni volta mi faceva parecchio gel alle palle anche perché perché dovevo pulirlo ogni volta perché sennò insomma sporcavo dappertutto dunque ora c'è il nuovo parafango cr design che questo qua che è stato testato alla grande molto sportivo molto corto molto impennato proprio da motocross ho voluto usare un design tipo motocross molto minimale anche perché sono davvero tante ore di stampa per riuscire a crearlo anche perché è un bel bestione non sembra ma è molto più largo di quello di un cugo eccetera l'ho fatto largo di proposito perché perché ho cambiato le gomme le ho messe molto larghe e quindi più è largo più protegge più para e poi era giusto perché è fatto in base alla misura delle forcelle che nel tne q4 v4 sono davvero davvero larghe volendo ci sarebbe dentro una gomma ancora molto più grande di questa per esempio le gomme da come si chiamano o cazzo da minimoto ecco volendo ci stanno entro le gomme giganti da minimoto volendo chiaramente però sono stradali a me non piacciono a me piace avere il grip serio per ogni tipo di percorso per ogni tipo di situazione e queste sono le gomme più belle che ho mai provato fino ad oggi hanno un grip incredibile su strada anche perché le strade qua a milano non è che sono belle lice perfette e quindi con la ghiaia con le imperfezioni della strada queste sono le gomme migliori che ho mai provato fino ad oggi battono alla grande quelle del cugo all'isca di pesce anzi se avessi un cugo m4 pro gli monterei queste adesso che lo provate si ve lo posso dire sono decisamente migliori in ogni ambito le provate sul bagnato le provate in fuoristrada molto in fuoristrada le provate sull'erba in qualsiasi situazione mi hanno dato un grip migliore una sensazione migliore più sicurezza e devo dire una tenuta di strada che le altre non avevano quelle delle m4 pro non ce l'hanno così tanto sulle foglie un po bagnate quelle delle m4 pro tendevano leggermente a pattinare queste no queste no queste ci fa un cazzo vabbè allora torniamo al discorso niente questo è il nuovo parafango con la gemma originale il fanalino originale tutto completo li pam ok e va alla grande ma ma ripeto ma comunque vado in fuoristrada mi trovavo un po di patina qua qua il solito polverame anche qui tutto polvere tutto schifo la pinza dei freni che era diventata bianca dal polvere che c'era su quindi ecco qua la soluzione aspetta che metto una luce che si vede meglio questa è la soluzione purtroppo se in casa ho le luci spente vabbè devo accenderla prima c'è semplicemente una luce piccolina lì vabbè questa è la soluzione praticamente questo qua è un carter un paracolpi paraspruzzi parapolvere che evita che tra l'altro è proprio della stessa misura della forcella che evita che i sassi sollevati dalla ruota anteriore la polvere eccetera visto che questo è un doppio attrazione solleva i sassi dall'anteriore che li sento sbattere sia qua sulla forcella infatti guarda l'hanno un po' segnata i sassi invece con questa parte qua c'era design non avviene più anzi ho già notato che i sassi vanno a colpire questa e non colpiscono più altro il monopattino come potete vedere bello pulito adesso nonostante che l'ho usato e non lo devo pulire ogni volta che lo porto in casa si lo pulisco una volta a settimana una volta al mese però con questo non sporco proprio più perché perché la polvere che arriva da qua non va più a finire qui tra l'altro sull'ammortizzatore che lo va a rovinare sulle boccole in plastica che ci sono che verrebbero consumate dalla sabbia dall'attrito dalla polvere invece così è protetto così è proprio tosto ci sta di brutto devo dire che sono molto soddisfatto è un progettino che avevo già fatto in precedenza ma che ho modificato adesso perché quello che avevo fatto prima mi andava a picchiare sulla gomma maggiorata di conseguenza l'ho modificato adesso c'è tutto lo spazio qua perfetto proprio in bolla preciso e devo dire che spacca di brutto questo sistema è proprio ci vuole ci vuole perché qua è un buco oltretutto qui sotto ci sono i cavi elettrici che vanno al motore e al fanale posteriore proprio passano proprio qua sotto con questo li proteggi con questo li proteggi perché se li rovini quei cavi sono cazzi vabbè comunque niente bella lì questo è un upgrade che ho fatto che avevo già fatto prima ma che ho rifatto che ho rivisitato rivisto e spacca di brutto adesso queste scritte queste scritte qua le ho fatte a pennarello c'avevo giusto un pennarello indelebile uniposca di colore azzurro e bim bum bam ci sta di brutto figata e beh figata assurda e questo mio tne che spacca di brutto con le gomme cazzute per me bisogna farlo proprio così insomma io i pezzi che li fa che faccio li faccio per me poi qualcuno lo vendo è sono anche in vendita però in primis io li realizzo per me per necessità perché la necessità aguzza l'ingegno bella lì power robie iscrivetevi al canale se non l'avete ancora fatto se l'avete fatto bella lì raga grazie seguitemi e niente piccolo aggiornamento molto soddisfatto devo dire che adesso posso parlare perché ho fatto molti chilometri col parafango posteriore anche con questa parte qua e devo dire che devo dire così devo dire così bella lì raga